venga a me signore il tuo amore venga a me signore il tuo amore la tua salvezza secondo la tua promessa non togliere dalla mia bocca la parola vera perché spero nei tuoi giudizi osserverò continuamente la tua legge in eterno per sempre camminerò in un luogo spazioso perché ho ricercato i tuoi precetti la mia delizia sarà nei tuoi comandi che io amo alzerò le mani verso i tuoi comandi che amo mediterò i tuoi decreti